Buon pomeriggio signore e signori ed eccoci in una nuova veste grafica su Rome 2 Total War, molto più realistica, molto più tetra. Questo perché ci stiamo avvicinando insieme a tutta la serie verso degli anni estremamente bui per la Repubblica, per i soldati legionari, per tutti i cittadini di Roma. Nonostante le guerre stiano andando bene, stiano andando, diciamo che la fase più acuta è passata, in realtà vedrete che c'è proprio qualcosa di sistemico che non funziona all'interno della Repubblica, ma lo scopriremo andando avanti a giocare in questo gioco. Per ora i soldati romani, che già si sono molto infiltrati all'interno della parte francese, ora dovranno spingersi ancora più a nord per finalmente mettere un valico romano sul Danubio. E poi, ragazzi, ci sarà lo sbarco in Britannia. Quindi siamo in questa zona. Ci sono dei nemici estremamente potenti in queste parti. Ovviamente i Suebi non saranno da meno, quindi sarà un bel problema gestirli. Ormai i parti sembrano essere sconfitti e è rimasta questa sacca di nemici che ci potrebbero causare dei problemi, però di fatto ormai si sono ritirati verso queste zone. Vedremo come avanzeremo poi in questa parte del mondo. Qui sembra tutto a posto, ma ricordatevi che a Roma il pericolo rimane. A proposito, mi è stato segnalato che a Roma ci sia un esercito nemico e ragazzi avevano assolutamente ragione, perché questo è un esercito nemico che si è impadronito della nostra bellissima Roma, alle porte di Roma. Io non me ne sono neanche accorto, quindi ringrazio chi me l'ha detto. E direi che la priorità è proprio andare a cercare di bloccare questo esercito che ci dà sicuramente delle noie. Tra l'altro con l'esercito presente, ecco perché infatti ho meno 5. Wow, wow, i livelli di banditismo sono schizzati alle stelle, ma noi vedrete che riusciremo in qualche modo a contenerli. Intanto le legioni si stanno spostando, come vedete, verso nord. Se vi ricordate, questa era la missione delle varie legioni. Qui si stanno potenziando e siamo pronti per la battaglia verso il nord. Verso il nord. Intanto, nel confine partico, la situazione sembra sotto controllo. Siamo riusciti ad andare oltre le linee nemiche e ora stiamo assediando la città di Mischeta, che è completamente sotto la nostra sotto il nostro attacco. Come vedete abbiamo anche due testuggini. Vediamo se conviene attaccarli direttamente oppure no. Io attenderei in realtà ancora un turno con la torre mobile leggera. Vediamo se loro oseranno attaccarci, fare una sortita, oppure staranno zitti e buoni. Ok signori, io altre cose non ne ho da dire. A me onestamente non volevo attaccare, perché attaccare una città così mi sembra, e perdere il 30% mi sembra veramente troppo. Sì, assolutamente, successo critico lo alziamo e qui ci dà raduna schiavi, nostro veterano. Bah, sì, oddio, non è che abbia delle robe che mi interessino particolarmente. Vediamo, probabilità di successo di altri agenti. Ah sì, facciamo questo, dai. Mi sembra abbastanza buono. Ebbene, signori, andiamo avanti allora con il turno. Carestia, ma questo perché a Roma c'è un esercito che sta mettendo a ferro e fuoco la città, o perlomeno più che la città, le parti esterne, quindi non permette il passaggio di generi alimentari.
Attenzione che ci riprovano i rodesi. Ci riprovano. Partecipa alla guerra contro. No, io non voglio partecipare a nessuna guerra. Cavoli vostri. Ci chiedono un accordo commerciale. Wow, ci danno anche 3700. Assolutamente sì. Roma accetta. Anche perché Roma ha sempre bisogno di denaro per finanziare la macchina romana. Non parteciperò alla guerra contro gli Iceni. No. Sai perché quella popolazione lì c'era su così tanto con gli Iceni? Non lo so. Attenzione, attenzione. Attaccano Roma. L'esercito fuori dal porto di Roma si è deciso ad attaccare, ma noi lo schiacceremo. Rimaniamo in modalità di protezione per non perdere troppi uomini. Anche se forse sarebbe stato meglio qualcosa di aggressivo, ma tanto noi siamo belli che difesi, quindi siamo solo ad attendere l'intervento della nostra legione. Allora, io direi che i prigionieri, anche se sono figli di Roma, non li possiamo uccidere in realtà. Non li libereremo neanche, ma li schiavizzeremo. Bene. Adesso dovremmo essere rientrati un po' col cibo. Ok. Perfetto, abbiamo raggiunto il terzo livello di filosofia. Ottimo. Perfetto. Qui c'è l'esercito, non l'abbiamo sconfitto. Ah no, sì, ci dava, vabbè, la sconfitta, va bene. Protezione quasi terminata. Signori, qua potrebbe succedere il putiferio. Intanto ci portiamo verso Roma. Le altre legioni se ne vanno verso le nostre roccaforti a nord. E qui l'altra legione, che adesso si è riempita, se ne va verso Noreia. Perfetto, pian piano ci stiamo ridistribuendo. L'altra dovrebbe andare in realtà a Sigindum per avere il controllo, diciamo, di queste parti. Però ora vediamo, perché l'idea è di spingere verso nord, abbiamo detto, no? Siamo ormai in queste... guerra dichiarata? In queste condizioni. Qua iniziano a guerreggiare i popoli che abbiamo liberato, ma a noi non interessa, onestamente. Ne guardiamo solo i nostri interessi. Qui intanto la popolazione è sempre, vedete, 37 adesso, tutta un'altra roba. Allora, qui la popolazione è messa malissimo. Abbiamo una torre mobile leggera. Scusate, misclick. Fatemi vedere. Sì, ci dà qualcosina di più, ma neanche tanto. Neanche tanto. Allora io direi a questo punto, allora, se interveniamo, forse è la cosa migliore. Mi preoccupano solo gli arcieri in realtà. Poi con le macchine d'assedio possiamo comunque distruggere qualsiasi cosa sia su questo cammino. Però in realtà questa città, Gabata, è sotto controllo. Gabata ci potrebbe dare più legno o più denaro, però con un po' di banditismo. Io vado sul legno, che mi dà anche meno costo di arredamento, quindi io direi di andare sul legno assolutamente. Poi aspettiamo un attimo. Ora prendo i nostri uomini e li porto nei pressi della città. Loro non sono voluti cedere con una legione. Gli abbiamo bussato alle porte e hanno rifiutato, e ora interverremo con ben 2 legioni. 2 legioni, signori, che non lasciano alcuna pietà al nemico. Vi abbiamo proposto di unirvi a noi. Non l'avete fatto, non avete aperto le porte della città, e ora pagherete questa insolenza. E voilà, un'altra roccaforte partica viene completamente conquistata.
con abbastanza spargimento di sangue in realtà da parte romana, però va bene. La andiamo a radere al suolo e convertire completamente in una città romana. Anche questo sarà un avamposto di tipo comunque militare, perché comunque rappresenta la città che segna il confine, quindi lo andiamo a militarizzare tantissimo. Ci facciamo una suburbia e ci facciamo anche un'officina. Sarà proprio uno dei famosi blocchi che abbiamo sempre detto militari. Vediamo, questa legione, la prima italica, potrebbe scendere ad Artaxa e andare a creare della pressione, mantenere comunque in realtà, sì, della pressione su Gabata, per poi far spostare questa legione, la primigenia, in questa zona. Si potrebbe anche fare. Intanto andiamo a potenziare i nostri uomini. Quanti ne ho da potenziare? Attenzione, veramente tanti. Perfetto, anche lui, e siamo a posto. Io a questo punto lo farei, quindi sposterei qua la mia legione. Qui sono solo 18 uomini, tra l'altro neanche troppo ben armati, però abbiamo possiamo prenderci della cavalleria. Ce la prendiamo. Ah, non possiamo più, va bene. Onestamente va bene così per ora. Cioè, vorrei un'altra cavalleria, ma va bene. E portiamo quest'altra legione ai confini del lago. Io direi che in questo boschetto qua, fuori dalla città, risiede la nostra legione, che nel frattempo magari... No, non può più. Niente, sta qua bella rilassata, tranquilla, in attesa di vedere cosa succederà qui. Intanto la nostra spia potrebbe andare a bloccare questi eserciti. Vediamo. Niente, è andata male purtroppo. Andiamo a vedere intanto la filosofia. È stata sbloccata, quindi abbiamo sbloccato tutto il ramo della filosofia. E bene, abbiamo diminuito i costi di costruzione. Adesso non mi ricordo quale delle due è stata fatta, però direi che ci becchiamo ancora un'altra marea di soldi. Bene, qui sono solo costruzioni e adesso non mi interessano. Questa potrebbe essere interessante perché ci dà più ricchezza derivante dal commercio. E noi abbiamo un sacco di roba derivante dal commercio, ma io andrei a fare questa qua, andare a pomparci l'esercito, perché adesso l'esercito deve spingere tantissimo. Sono 18 turni ancora, sono tantissimi turni per vedere l'esercito. Questo? Ah, ok, scusate, mi sono un attimo spaventato. Cosa ci fanno questi, tra l'altro, che non hanno... Io gli ho dato il... Scusate, gli ho dato il lascia passare. No, non gli ho dato nessun lascia passare a questi. Questi dovranno essere poi anche loro fermati e bloccati. Allora, una cosa che vorrei fare è una piccola incursione nelle terre nemiche. No, la piccola incursione nelle terre nemiche la facciamo un altro giorno. Anzi, ci mettiamo qua, dove ci sta questo gruppo di case, e ci rinfocilliamo. Ci mettiamo in fortifica, dai. Meglio metterci in fortifica. Anche perché qui è l'unica legione che potrebbe mantenere un po' la posizione. Qua abbiamo sempre una situazione di pericolo, quindi io andrei a potenziare la struttura, così almeno Petra la facciamo un po' più imponente. Fatemi sapere tra l'altro nei commenti se vi piace questa nuova veste grafica, un po' più cupa. E poi, bene, 15% alla campagna in movimento, assolutamente sì. Vediamo cosa possiamo dargli ancora. Astuzia non sarebbe male, questa non mi interessa. Sì, va bene, assolutamente questa. E poi vediamo. E poi assolutamente questa. Insomma, è una spia
d'attacco, lo sappiamo. Lo sappiamo, qua ci fa vedere tutta la... Qui c'è una grave pestilenza che sta colpendo un po' tutti. Fortunatamente Roma ne è fuori. Ah, Bibracte, Bibracte qua. Ah, possiamo costruire qualcosa. E allora va costruito. Cosa gli costruiamo? Andiamo a fare una industria. Qui l'avevo costruito poi, alla fine della fiera, sì. Posso potenziarlo, va bene. Andiamo a vedere la politica. Allora, signori e signori. Allora, signori e signori. Allora, a parte qui la famiglia, però io voglio vedere, eccolo qui. La politica e siamo al 60%. Allora, signori, c'è stato un sondaggio che vi ho fatto un po' di tempo fa e questo sondaggio ha dato come volontà popolare quella di passare all'impero. La mia famiglia vi ha chiesto di farmi sapere se qualora rovesciassimo la Repubblica e trasformassimo l'organizzazione in qualcosa di più efficiente, qualcosa che ci possa, che possa schiacciare definitivamente i parti e che possa portarci al nord dell'Europa. Voi mi avete dato il vostro appoggio. Con una grande maggioranza i senatori hanno detto che avrebbero appoggiato l'impero, governato dalla famiglia della gens Iulia. E allora, signori, procediamo in tal senso. Noi possiamo massacrare i nostri nemici e noi lo faremo. Massacriamoli e depuriamoli. Signori, oggi si prende il potere. Siamo al 60%. Abbiamo già massacrato gli uomini nemici con un'epurazione. Vedremo cosa fare con gli altri. Intanto andiamo ad assicurarci la lealtà di gli altri sfigati rimasti, consumando, bruciando tutte le nostre risorse. Non capisco perché qua sia sfocato, va bene. Comunque, consumando tutte le nostre risorse. È così, signori, è così. Abbiamo epurato una famiglia. Siete contenti di questo? Signori, io non l'avrei mai fatto senza il vostro consenso. Mai, mai. Per me la Repubblica è sempre sacra. Ma proprio perché la Repubblica deve essere difesa dal nemico che è in casa. Guardatelo qua il nemico, traditore. Traditore che è in casa. Neanche mi volge lo sguardo, come se non fosse un figlio di Roma. E dicevo, guardate quanti uomini traditori della Repubblica. E la Repubblica perciò si dovrà convertire in qualcosa che possa darle più stabilità, signori. Più stabilità. E come poterlo fare senza creare qualcosa di nuovo, qualcosa di veramente eccezionale, sopra, al di sopra di qualcosa che si è mai visto nel bacino del Mediterraneo, signori. Ma lasciamo parlare la storia e andiamo avanti con il turno. Dove ci porteranno questi inevitabili conflitti?
Accordo commerciale, assolutamente sì. Vediamo se riesco a spillarti anche dei soldi, mio caro amico. Se tu vuoi commerciare con Roma, sai che devi pagare. Perfetto. Paga. Ottimo. Ed eccolo qui. Rodi definitivamente sconfitta. Per una nuova Rodi, un nuovo governo di Rodi allineato con la Repubblica Romana. Sono morti dei generali, d'altronde l'epurazione ha colpito chi doveva colpire. Bene. È così, signori, è così. Prendiamoci questi candidati, vediamo. Non capisco perché qui ci sia 0 e qui mi dica, vabbè, mi dica così, ma tanto non cambia nulla. Un nuovo generale. Ecco qua, un nuovo generale è arrivato. Ovviamente un generale che sia allineato alla nuova politica repubblicana. Repubblicana, secondo me, ancora per poco. 60%. Perché siamo ancora in una situazione di protezione. Interessante. 18.000 per assicurarmi la realtà, 16.000 per epurare. E signori, lo sapete, noi siamo comunque tutti romani, però si evince nella struttura parlamentare qualcuno che è un po' più romano di qualcun altro. Vedete qua, la situazione è cambiata. Manca un esercito. L'abbiamo trovato, signori. Vai a dargli la caccia. Vai a dargli la caccia. E noi approfitteremo di questa mancanza per muovere guerra. Allora, intanto è tornata la spia. Bene. Anche se è un po' così, un po' imbecille questa spia, però è tornata. Usiamola per bloccare questo esercito minore e bloccargli la capacità di movimento, anche se secondo me riesce a difendere questo, però vediamo. Niente da fare. Roma è un po' sfigata in questo. Guardate qua quanta roba stiamo veramente producendo. Tantissima. Stiamo veramente espandendo Roma a macchia d'olio. Ok, comunque vi dicevo, le spie dovevano fare il loro corso, non l'hanno fatto, maledette. Sono veramente forti questi, Però secondo me contro le 2 legioni intere di Roma armati di artiglieria potremmo intentare causa. Qui sicuramente Gazzaka potrebbe finire sotto le nostre grinfie. Ma soprattutto potremmo assicurarci di andare a prendere questi, che sono i campioni di Surena, che non mi sembrano particolarmente svegli. Loro potrebbero, prossimo turno potrebbero viaggiare parecchio. Fatemi vedere qual è la portata. Qui è molto ampia, quindi questi sicuramente potrebbero arrivare alla città di Ectabana. Ectabana che però è ben difesa, quindi in realtà non lo so, in realtà. Portiamo questo esercito romano fuori da Ectabana e lo mettiamo in modalità... io direi attiriamo le orecchie nemiche verso di noi. Un ograno, cosa fai? Te ne privi? No, te lo prendi l'ograno. E qua andiamo ad attaccare Gazzaka. Roma si fa più spavalda e audace. Questa è una grande battaglia da combattere e noi
la combatteremo oggi sul campo. Signori, qua si decideranno diverse sorti della nostra nuova repubblica, se così la vogliamo chiamare. Allora, iniziamo lo schieramento perché abbiamo bisogno sicuramente di spazio. E wow, qui non è male il campo, signori. Peccato. L'ideale sarebbe partire da qua. Peccato che è un po' grama la cosa. Qui c'è tanta foresta vicino al margine, non avrebbero tiro a sufficienza, a meno che non sposto queste proprio qui fin da subito. Mi schiero nella foresta e li attiro con l'artiglieria. Si potrebbe fare, dai, proviamo questa nuova tattica. Non so quanto sarà corretta, e spero che non arrivino alle mie spalle, se no siamo completamente tagliati fuori. Però io la voglio provare questa tattica qua. Quindi diciamo il mio rinforzo migliore lo ottengo a sinistra. Qui ci sarà una legione d'attacco, altre 2 di difesa, quindi saranno così. Facciamo così. 2 glieli diamo a loro per supporto. Gli altri 3 sono qua e se ne vanno con questi. Loro rimangono qui dietro in attesa. Ok? Il generale qua per ora e la cavalleria di qua. Ok ragazzi, non è la tattica migliore, però mi piace assai, quindi la facciamo. Allora, portiamo subito l'artiglieria qua. Subito i nostri uomini devono andare in queste posizioni qua e mettersi cioè di nascosto, scusate, non so più parlare, nella foresta. Questi li teniamo fuori. Questi li spingiamo in avanti a questo punto e spingiamo tutti in avanti. 3 hours later. Ma loro continuano a scappare. Occhio perché ragazzi, io ho una paura che siano di qua. Quindi mettiamoci in questa direzione. Adesso no, si spostano sul punto più alto. Attenzione, Alta, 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 alta. Sembra che vogliano arrivare qua, Attenzione. Sì signori, guardate, stanno entrando nel range. Fuoco. Fuoco ragazzi, fuoco. Fuoco adesso. Dai, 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 non ristate lì a riposizionarvi. Fuoco. Fuoco. Tirate. Tirate. Dai, dai, dai ragazzi, tirate dritto davanti a voi. Voi andate a intercettarli per favore. Ok, ok, si stanno lanciando verso di qua, anche se non li vedo bene. Ok, questi sono già rossi. Guardate, altre pietre in arrivo. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Ok, questi sono andati. Qui c'è il generale, signori. Ok, pronti all'impatto. Uscire. Ok, ci hanno visto, va bene così. Attenzione. Testuggine. Ok, voi andate avanti. Forza. Tenete i ranghi. Ok, generale qua signori. Mamma mia il generale. Addosso al generale per favore. Aia. Aia, questo ha fatto male. Questi sono un po' abbandonati loro stessi. Sono tantissimi nemici signori. Sono tantissimi. Una gittata spaventosa. Spaventosa signori. Non riusciamo neanche a centrarli. Ok. Il generale sembra andato via. Ottimo, attenzione. Attenzione, ritiratevi. Aia, ci stanno facendo male, malissimo. Torniamo indietro. Ok. Qua ragazzi, tirate su questi per favore. Tirate sulla cavalleria.
Ok, tirate su questi. Tirate su questi. Adesso dovete tirare su questi. Ci stiamo ritirando ovunque, Attenzione. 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 Forza, forza. Pushare. Fermati, fermati forse. Forse sì, forse no. Forza. Mamma mia ragazzi. Tragica. Guarda la situazione è tragica. Ah, ci hanno sfondato. Ok, qui li abbiamo fatti andare via. Qua, contro questi. Ok, arriva il generale a dare manforte, ma... Ah, la situazione è brutta. È brutta. È brutta la situazione. Ah, la situazione è veramente brutta. Allora, ritornate per favore le macchine. Qui com'è? Insomma, ne ho viste dei migliori. Dai ragazzi, forza. Le corti sono state prese d'assalto. Queste se ne vanno davanti da sole spavalde. Madonna. No ragazzi, non così. Vi tritano. Vi tritano. Vi tritano signori. Io ho le mie cavallerie ferme e adesso è il momento di usarle. Ah ragazzi, qui abbiamo vinto. Ok. Ok, perfetto. Ok, allora ragazzi, giratevi, andate qua nella boscaglia, forza. No ragazzi, voi cosa state facendo? Ok, avete recuperato le vostre macchine d'assedio, sì. Ok. Forza. Attenzione, i nostri uomini migliori sono presi malissimo. Ok. Forza, dovete intervenire qua. Disastro, disastro. Ah, le legioni qua. Scudo contro scudo. Ok, qua però ha funzionato. Allora, andiamo qua. Mamma mia ragazzi. Vai, il generale all'attacco. Arrivano anche i nostri legionari a dare supporto. Forza. Con le artiglierie. Voi avanzate di qua. Ah mia. Qui mandiamo in fuga col generale, ma non so quanto... Forse più una tattica loro che nostra, però. Arrivano altre unità, sempre una boscaglia, non si capisce una mazza. Però sembra che loro stiano retrocedendo. Attenzione. Ok, qua li abbiamo beccati. Ok. Continuiamo la nostra opera di fuga. Ok. Qui si combatte. Cavalleria, adesso andate a prendere questi. Ok, qui abbiamo vinto, incredibile. Passiamo avanti. Forza scorpioni. Forza. Più che spostarli in realtà vorrei farli tirare qua, ma è veramente tirare sul mucchio, non è il caso. Qui siamo ancora nella foresta a combattere. Ve l'ho detto che sarebbe stato tempi oscuri e scuri. Ve l'avevo detto signori. Ve l'avevo detto. Signori. Allora, tornate indietro per favore. Col generale. Forza. Ok, andate di qua. Tirate su questi che stanno scappando, ma anche se le munizioni non è che siano proprio... Ok, qua sono andati, perfetto. Generale sotto attacco, attenzione. Facciamo uscire questa cavalleria. Ok. Riposizioniamo questi uomini. Ok, la foresta è nostra.
E loro ormai si danno alla fuga. Perfetto. Arriva la cavalleria dal dietro, ma... Ok, perfetto, è andata. È andata. È andata. Ok. Terminiamo la battaglia. È andata bene, ragazzi. Abbiamo perso tanti uomini, forse perché nasconderci all'interno della foresta ci ha protetto dalle frecce che ci tiravano, perché ci hanno veramente massacrato un botto con le frecce. Invece così siamo belli tranquilli. Ok, signori. Fatto fuori il nemico, signori. Ottimo, ottimo, ottimo. Andiamo a... vorrei occupare la città, a dire la verità, però... la possiamo andare a razziare volendo. Allora, se la razio, beh, come una palata di soldi, però... non lo so. Andiamo... non lo so, ragazzi, sono veramente indeciso. Possiamo andare anche a occupare, così com'è, per tenerci i bonus loro. Liberarla no. Razziamo, saccheggiamo. Allora, l'intento era saccheggiarla, Però ci sono rimasti parecchi uomini, tranne la corte di Aquile, che è stata veramente falciata. Poi è stata anche targetizzata dal nemico. Andiamo a razziarla. Ok, ci siamo presi una palata di soldi. E anche il territorio nemico. C'è un sacco di ripristino, perché Gazzaka fa parte di qualcosa che noi abbiamo già. Fatemi vedere. Eh sì, di Ectabana, signori. Certo, la situazione Ectabana non sarà delle migliori, però qui abbiamo un esercito nemico in mezzo alle scatole, che però l'ho tagliato fuori da eventuali, quindi si può star tranquilli. Allora, vicino al laghettino qua, cosa potremmo fare? Cittadina civile, bah, in realtà non lo so. Agricola, si potrebbe fare, oppure anche mercantile, però mercantile. Qui abbiamo qualcosa di particolare. Smantelliamo tutto. E scusate, misclick. E anche qua smantelliamo. Smantelliamo tutto, dai. Smantelliamo tutto e qui facciamo una cittadina civile. Ok, signori. Ok. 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 Nemico schiacciato, ormai è veramente in una sacca il nemico. Qua appunto potremmo muovere guerra. Sarebbe un po' un azzardo attaccarli. Sarebbe un po' un azzardo. Però si potrebbe fare. Però si potrebbe fare. Gabata. Però si potrebbe fare. Intanto andiamo a potenziare le nostre strutture. Qui facciamo sempre una torre per tenerci il nemico a distanza. Eccoci qua. Ok. Non lo so, ragazzi. Volete vedere lo scontro nella prossima puntata, dove queste due legioni, che sono la... andiamo a vederle. La prima italica, grande prima italica, e la legione 13ª Marzia proveranno l'attacco contro questi uomini qui, gli araldi del fuoco della celerità e l'armatura di Arsace, e anche i compagni di Rostam, che però sono stati completamente, oddio, completamente no, però sono stati abbastanza danneggiati. E interverrebbero, scusate, interviene anche la città. Wow, no, ragazzi, con la cittadina dentro è tosta, È tosta. È vero che loro, noi siamo due legioni complete, loro no. Però questi ci distruggono, ci polverizzano a suon di frecce. Non lo so, ragazzi, fatemi sapere nei commenti se volete vedere lo scontro, se secondo voi ha senso, o
È tutto spettacolo, ma lo sappiamo che voi siete qui per lo spettacolo di Roma. E quindi a voi la palla, signori, come vi ho fatto decidere per le sorti della Repubblica, vi farò decidere anche queste sorti qui. Intanto che bella Rodi, ah, spettacolare, finalmente una Rodi romana con il simbolino viola. Va bene signori, grazie di essere rimasti con me e noi ci vediamo ad un prossimo episodio. Io vedo un'imbarcazione qua, rossa, perché che cos'è? Che è successo? Chi è? Sembrano... non sembrano dei nemici, sembra solo i pirati. Ah ragazzi, hard times. Però dai, vi voglio lasciare con la liberazione della città di Roma. Non più. No more nemici. E questi, gli ultimi reduci, verranno massacrati. Fazione distrutta. E finalmente legione libera. Andiamo a nord e poi vediamo cosa fare. Quanto è migliorato il banditismo? Una mazza. Va bene, grazie di essere rimasti con me signori. E adesso vi lascio veramente. Alla prossima.